Quindi eravate interessati a una soluzione per il Natale? Dicevo di sì, io avevo pensato per voi San Mauro Male. Che dici, Amo? Dai, andiamo, viene bene per Natale. Bah, sì, si può fare, si può fare. Ma sì, c'è sta il mare, c'è sta la spiaggia, il sole e gli altri la musica, eh? L'importante però è che tu madre quest'anno fuori dal cazzo. Beh, allora, arrivederci, eh? Che bello, amore, partiamo, andiamo in vacanza a Natale, eh? Ma il sole, amare, c'è sta zetta, fa la pizza, James. Oh, Kant, tocca che sto Natale scopo. Sarà che bella cazzo che è l'ora che scopi. Quanti anni hai oramai? 29? 32? Non ci sto più dentro. O scopo sto Natale o non scoperò mai più. Me lo sento. Va, puttane! No, Kant, devi portarmi con te. Ah, San Mauro Mare? No, non ci sta, sono sfigato, non posso farmi vedere con gente come te, dai! Me ne va della mia reputazione! Lo so, Kant. E che cazzo? Sono pronto a pagarti 500 fottutissimi euro. Sono veri. Sono disperato. Sai cosa ti dico? Io te lo muro di figa a quell'appartamento. Dai e che andiamo! Dai che ciuolo, dai che ciuolo, dai che ciuolo! Hai visto, Mo? Partenza intelligente. Tre di notte. Fanculo alla neve. Fanculo al traffico. E andiamo al sole del San Mauro. E sai dove se la posso mettere sta neve? Te lo dico va che sono un gentil'uomo io. Sì, vabbè, però fai piano che io devo dormire. Vieni, amore. Amore, guarda quella carina accogliente. Ma quale carina accogliente? Con quello che mi è costata. Questa è una tua fai per Baloo. Dai, adesso ci sistemiamo, poi dopo vedrai che andrà tutto bene. Dove? Amore, dai, per adesso i vestiti non ci servono. Zuccherino. Lo so che mi vuole. Parlo dopo cinque ore di viaggio. Pusto più di un cesso di San Siro dopo il derby. Fammi fare una doccia, dai. Ok, va bene, ti aspetto a letto. Pronta a l'uso? Dicca, la vita di San Mauro Mare. Mi piace. Però, me l'aspettavo un po' più movimentata. Ma cazzo è più movimentata, non vedi? Ti ho portato il tequila. Qua, cinque minuti aprono e arriva un treno di figa. Sai cosa mi hanno detto stasera? Che viene a suonare anche, lo sai chi? Chi? Girless. Guarda che sta arrivando. Uuuuuh. Ipa-pa-pa-ra-po. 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 Ecco, luce è accesa. Che è? Colosseo. Che cazzo ne so? Io c'ho sonno. Io vado a dormire. Vado a cagà, ma dopo ricordati che ci ho voglia di scopare. Sì, va bene. Ciao, ciao, ciao. No, amore, finalmente non ti avevo proprio voglia. Ah, finalmente posso cagà, guarda, il voto finish. Madonna mia, però, mangiatona. Fammi? Cagatona, mangiatona. Cagatona, mangiatona. Uè, barbone, ma tu che cazzo sei? Alombrico, ma che cazzo sei tu? Uè, Africa, smammare. Oh, io sto qua, sto a mangià, sto a cagà nel mio appartamento e del mio moglie. Ma che cazzo vuoi? Adesso ti prendo e ti vado a fare il calcio in culo. Cioè, ma tu che cazzo sei adesso? Ma c'è sta al coglione, dila. E lei scusa chi è? Ma che cazzo è quello? Ma che sono? Ma che sono? Ma che sono? Un momento, un momento, un momento, un break. Uè, Baluba, vieni qua, parliamone. Uè, Baluba, guarda che queste quattro mura le ho pagate con la mia pecunia. E no, fammi capire, io sto qua gratis. Ma che cazzo sta succedendo? Eccoci, è la mamma. Ecco, un altro. Voi si sa più africani siamo romani che è Marrakesh. Chi è sta gente, nuovi amici? Certo che sono dei nuovi amici. Vieni qua, ho anche rimediato due fighe. Ale, le puntane! Dai che giuro, dai che giuro, dai che giuro! I nuovi amici sono arrivati. Astro, ziii! Uè, figa, ma quanti cazzo non ho affittato questo appartamento? No, mamma. E come si fa? Oh, è Natale! Vino! Ehi, qui la festa sono vaso a tema Natalizio? Sìììì! Ok, di chi cazzo è questa merda? Questa? Ma quella è mia! Ah, che bello! Che bello! Dai, immagino! Ah, che bello! Ci dovessi... No, finiti! Io anche qui fanno... Buon Natale! Allora, siamo tutti qui anche da questa Natale. Allora, ripetiamo? Sì, ripetiamo e passiamo una sgardellata. Gli auguri tutti da San Mauro Mane. E Banzi? Sì, sì, sì. Banzi non è San Mauro, ma... Banzi. Ma che bello! Impisterà l'aglio odio! Ciao! E auguri, D'Aufo. Augurori! Auguri!